La vita che sognavo con Esther, che avrei voluto con lei, che se io avessi voluto e che se potessi potrei ancora Basta, so più verde L'ispettore lo sta per arrestare, mamma mia sei fissato con queste serie, sei fissato Ciao trottolino Ciao trottolina E ciao E la colazione? Ma che sta diventando un'abitudine, mamma? Tanto vale che vado a vivere da solo Io sogniamo una vita piena di avventure ed imprevisti, invece che vita abbiamo? Una vita piatta Siamo vita piattissima C'è stato un omicidio indedante Io non ho ucciso nessuno, ma come te lo devo dire? Dobbiamo solo riportare le lancette della nostra vita indietro di dieci minuti e tutto questo sarà un brutto ricordo Ma lo vedi che sei ignorante il thriller? Secondo te ora l'assassino viene qua, lo uccide, perché ti chiudo l'acqua perché ce l'ho sciopio Che l'ha ucciso? Greta Thunberg che l'ha ucciso Chi vi manda? Aiuto, aiuto! È vero, l'abbiamo ucciso noi Padre Santissimo dice che la pasta è pronta A nostri due ospiti e a questo sugo speciale le faccio tantissimo Ma perché mi dovete mettere le riunioni di cosca di venerdì che ho la pescheria appena appena così? Ci vogliamo vedere su Zoom Poi mia moglie non l'ha toccata Ogni volta che sta con la sbitta, tu ci devi chiamare Forse non vi siete resi conto che siete in un mare di guai Noi saremmo venuti per i pasticcini Ah sì, certo Ma anche per lo scontrino Eh? Pasticcini? Di pasticcine? Scontrino? Eh? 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 Eh?